L'azienda Favole Siciliane nasce nel 2009 come azienda di distribuzione di diversi prodotti e conserve. I prodotti vengono venduti attraverso Favole Siciliane e sono creati dall'azienda La Contea. Questo è un bicchiere di Nerello Mascalese in purezza, la bottiglia si chiama Goccia di Lava, fa un affinamento molto lungo, di circa 36 mesi, in botte di legno grandi e un ulteriore assestamento in bottiglia di 12 mesi. È un vino rosso etereo, elegante, dal colore rosso rubino tendente al granato. La produzione è molto limitata, sono circa 600 bottiglie l'anno, ogni bottiglia è numerata. L'Etna e nella fattispecie l'azienda La Contea non è solo produzione vitivinicola ma anche produzione di conserve. Infatti tra i filiari dell'azienda La Contea si trova un frutteto, nella fattispecie produciamo pere, ciliegie, arance con i quali produciamo le nostre marmellate.